Voltati. Voltati, Sulamita. Voltati. Voltati. Vogliamo ammirarti. Che cosa volete ammirare nella Sulamita durante la danza a due cuori? Come sono belli i tuoi piedi nei sandali, figlia di principe. Le curve dei tuoi fianchi sono come monili, opera di mani d'artista. Il tuo ombelico è una coppa rotonda che non manca mai di vino aromatico. Il tuo ventre è un covone di grano circondato da gigli. I tuoi seni sono come due cerbiatti gemelli di una gazzella. Il tuo collo come una torre d'avorio. I tuoi occhi come le piscine di Kesbon presso la porta di Bat Rabim. Il tuo naso come la torre del Libano che guarda verso Damasco. Il tuo capo si erge su di te come il Carmelo e la chioma del tuo capo è come porpora. Un re è tutto preso dalle tue trecce. Quanto sei bella e quanto sei graziosa, o amore, piena di delizie. La tua statura è slanciata come una palma e i tuoi seni sembrano grappoli. Ho detto, salirò sulla palma, coglierò i grappoli di datteri. Siano per me i tuoi seni come grappoli d'uva e il tuo respiro come profumo di mele. Il tuo palato è come vino squisito che scorre morbidamente verso di me, fluisce sulle labbra e sui denti. Io sono del mio amato e il suo desiderio è verso di me. Vieni, amato mio, andiamo nei campi, passiamo la notte nei villaggi. Di buon mattino andremo nelle vigne, vedremo se germoglia la vite, se le gemme si schiudono, se fioriscono i melograni. Là ti darò il mio amore. Le mandragore mandano profumo alle nostre porte. C'è ogni specie di frutti squisiti, freschi e secchi. Amato mio, li ho conservati per te. Dal Cantico dei Cantici, capitolo 7, voce Mauro Mazza.